Sempre caro mi fu quest'ermo colle e questa siepe che da tanta parte dell'ultimo orizzonte il guardo esclude. Ma sedendo e mirando in terminati spazi di là da quella e sovraumani silenzi e profondissima quiete io nel pensier mi fingo, ove per poco il cor non si spaura. E come il vento odo stornir tra queste piante, io quello infinito silenzio a questa voce vado comparando. E mi sovvie l'eterno e le morte stagioni e la presente viva e il suon di lei. Così, così, tra questa immensità, s'annega il pensier mio. E il naufragar me dolce in questo mare.